Godetevi questo breve video sul vulcano Etna e con la mia cover. Il video inizia fra 35 secondi. Grazie. A fare sta vita non la faccio più. Picchi Sicilia, picchi a stare così non la faccio più. E siamo totalmente Buongiorno a tutti da Giovanni e benvenuti sul mio canale dall'8 Idee. Oggi siamo il 23 di febbraio del 2022. Oggi sto andando a podare, questa pianta di fico nata da Talea che ho fatto il 4 febbraio del 2015, perciò questa pianta già ha 7 anni che non è stata mai podata. L'ho messa qui nel mio terreno qui ad angolo. Purtroppo, siccome è troppo un pochettino più vigoroso, oggi sto andando a fare la potatura. Ora io voglio che la pianta, come potete vedere nelle branche principali, voglio che la pianta un pochettino si alza, perché se no io la faccio crescere qua, in questo punto qua non ci posso passare più. Allora questa l'avevo fatta, ripeto, quando io abitavo a Catania, che potete trovare sempre i video sul mio canale, che era il 4 di febbraio del 2015, perciò sono trascorsi 7 anni all'incirca, e quest'anno l'anno scorso ha fatto dei fichi, lo trovate sempre dei video sul mio canale. Questa è la varietà fico turca, è una bellissima fico nera, buonissima da mangiare. Oggi voglio fare questa potatura perché se io non la faccio, e qui insomma in questo angolo io non posso più, di qua io non posso più passare, perciò è altrettanto voglio perché la pianta si alza anche un pochettino. Allora la prima cosa che io devo fare, mi avvicino un pochettino così vi farò vedere come. Allora questi qua io li vado a togliere. State vedendo questo qua ramo già è vigoroso, guardate che è vigoroso, già su per giù sta raggiungendo questo qua centrale, perciò questo io lo vado a lasciare e la vado a tagliare 1 2 3, vado a tagliare anche questi due perché sono ancora sono bassi. Io voglio lasciare solamente questi branchi, questi 4 branchi, che sarebbero 1 2 3 e 4, e poi questi piccolini li vado a togliere e vado a capitozzare qua in questo qua, state vedendo? Così poi quest'anno, anche se fa meno fichi, purtroppo è una cosa necessaria per formare la pianta a vaso, che quei 4 branche. Perciò ora io vi faccio vedere un attimino una cosa. Andrò a prendere la cesoia e andrò a tagliare qua, lasciare sempre un pochettino di legno per disseccamento del ramo. Ora questo qua io lo vado a tagliare con il sechetto, così lasciare sempre un pochettino di ramo. Purtroppo sto girando anche la fotocamera, però che andrò a tagliare anche questo qua, lasciare sempre un pochettino di ramo, così un pochettino, lasciare sempre un pochettino di ramo. Così quando sarà il momento che secca, state vedendo, quando sarà il momento che secca non intacca a tronco. Questo lo andrò a tagliare qua, uno, questo lo andrò a tagliare anche qua, lasciare sempre un po' di legno come legno di rispetto. State vedendo, già questo ramo già è più vigoroso, guardate quando si è fatto più grosso, perciò la pianta, se c'era più spazio, questi le lasciavo stare e tagliavo solamente questo qua se c'era più spazio. Come visto, se io la faccio crescere qua in questo punto, purtroppo non c'ho spazio e questo angolo poi viene troppo pieno, è un po' difficoltoso a passare. Invece così crescendo, che taglio ora anche questo qua,
state vedendo che scendo. Ora la pianta si presenta così, state vedendo, questo è stato eliminato, questo è il tronco principale che ora poi le ferite si cicatrizzano, state vedendo che è il riposo vegetativo. Ora andrò a capitozzare qua, guardate, andrò a capitozzare qua, a tagliare anche questo ramo piccolino, così, state vedendo, questo lo tolgo, e così ho lasciato solamente il ramo, guardate, il ramo. Ripeto, se avete spazio voi questi qua le togliete perché non sono troppo bassi, e questi le potevo anche lasciare, ma visto dove si trova non c'ho più spazio. State vedendo ora la pianta, guardate, ho creato una pianta con dritta così a vaso con quattro branche principali, 1, 2, 3 e 4. Ora quest'anno non lo so se fa fighi, però era una cosa necessaria che io dovevo potare per far alzare un pochettino la pianta, in modo che non botta più fastidio, così fra 2, 3, 4, 5 anni, quando sarà il momento, ovviamente poi questi qua crescono e poi si va a togliere qualche ramo, ma cosa di poco, visto che ora già l'ho formata a vaso. State vedendo la potatura a vaso, questa è la potatura a vaso, 1, 2, 3, 4 branche principali, questi crescono e così la pianta di fico è potata e per passare diversi anni, diciamo, senza essere potata. Ovviamente con il tempo poi la dobbiamo potare, quando sarà il momento, qualche ramo lo dobbiamo togliere, per ora non dobbiamo fare niente di più. Va bene, ora io questi qua, qualche ramo, state vedendo qualche ramo di qua che ho tagliato, ora andrò a fare delle talee che poi andrò a mettere, vediamo, o le regalo o se no le vado a mettere, se c'ho un angolo, diciamo, dove mettere qualche talea di fico, andrò a mettere. Per ora ho potata, la potatura è finita. Ripeto, se voi avevate uno spazio dove non bottava fastidio, la potevo fare crescere di qua in poi, lasciare questi qua e questi qua tagliati perché sono troppo bassi, ma visto che io dove mi trovo è messa qua ad angolo, e poi una volta che le faccio crescere i rami qua crescono così, non posso più passare, per questo motivo l'ho tagliata. Ora lei cresce così, avremo una bellissima pianta di fico, che questa qua è una pianta nata da talea, che l'ho fatta 4 di febbraio del 2015 quando abitavo a Catania. Va bene, allora io concludo il video, spero che questo video vi sia piaciuto della potatura del fico. Ovviamente non è che si fa la potatura così, però io l'ho fatta così perché sono stato costretto a farla in modo che la pianta si alzasse un pochettino, perché la talea, diciamo che ora è una pianta di fico, che è nata, non è stata mai potata. Va bene, allora io concludo il video, spero che questo video vi sia piaciuto. Se il video vi piace mettete mi piace, condividete, commentate, a più presto vi risponderò. Se non siete iscritti sul mio canale iscrivetevi, così quando carico un video così vi arriva una notifica. E che dire, un abbraccio a tutti da Giovanni, da Lotte Ciao, al prossimo video, ciao.